Bella raga, benvenuti in questo nuovo video, oggi siamo con la moto nuova ma non è il video in cui ve la presenterò Stiamo scappando a casa da lavoro a metà giornata perché dobbiamo correre a Belluno col team di Ripkic perché abbiamo una serata di show Disco G in the house, carichi carichi, abbiamo raggiunto i ragazzini montesi Gli amici siamo in questo cazzo di garage, adesso vi faccio vedere i miei mezzi e venite Questa parte non ci sarà perché non c'è niente di tuo amico No, niente Andiamo a mangiare E' tipo mezzogiorno Abbiamo 4 ore di macchina prima di andare a fare il show Sigla Pranzo da signori Ragazzi siamo arrivati a Piazza dei Martiri a Belluno, tanto che la nostra organizzazione qua preparano tutto il transennamento, Alboreto sta andando a prendere l'acqua al fiume, adesso noi andremo a posizionare il carrello che in realtà l'abbiamo già posizionato e soprattutto iniziamo a montare il carrello, questa bella bestia di mia fabbricazione Guarda che la demolire, allora che lo rifacciamo un intelligente Che tu hai letto nel contratto che la struttura qui si monta in un'ora e me sembra già passato un cortone, abbiamo fatto ancora un cazzo L'alboreto ce l'ha fatta dopo un'ora circa ce l'ha fatta Ora che siamo arrivati a questo punto cosa dobbiamo fare Ti affari La rampa E' un 10 ma non è grande Toto Toto Abbiamo le rampe Le rampe Alboreto E infilare le cose nei bicchi Fammi un gesto di come è entrato Nice Roll in, raccordo, handmade by Ivo Ivo dammi un colpo Fatality Facciamo un effetto bello Vieni qua sotto Mettiti qua Vai In realtà non è successo niente Sembra passata un'ora, abbiamo fatto una fatica madonna Siamo sudati, tradici E abbiamo solo tirato fuori l'anima Guarda Ma vai a fuori in qua Siamo sul tetto del mondo, stiamo costruendo Quanto lavora Alboreto guarda Dopo quarti d'ora di fatica ce l'abbiamo fatta Tutto fatto fratello Abbiamo finito No, manca ancora lo show Cacchio Abbiamo il cantiere qua davanti Uno lavora e gli altri guarda Montare abbiamo montato? Andiamo all'albergo Paninollo Stiamo cercando di scappare per non farci riconoscere Vedrete quanto cazzo è pieno la piazza raga Il completely fuck Il mezzo Madonna Questa gente c'è Alvoreto Alvoreto Intanto vorrei un applauso così di incoraggiamento per i ragazzi Fatemi sentire Non lo sento però il pubblico Non lo sento Facciamo una prova di urlo, va bene? Al tre Uno Due Tre Siamo un po' confusi con l'età qua ma ci teniamo giovani così Il mitico, l'unico Ivo P26 ragazzi Un applauso Un piacere La leggenda Mara che salti le rampe con le mani Grazie alla sua abilità abbiamo creato tutto questo Quindi un applauso per Ivo Grazie Inevitabile Non ho età Io vorrei scaldarmi saltando qualcuno Le mani al cielo È rischioso? Sì Ma rendiamo noto che ancora non l'abbiamo provata Listo G? Un moschino nell'occhio Mannaggia Io e noi facciamo un treno due di termine Apri te È il mio trick scusa bro C'era anche il mio trick Hai fatto? Bomba Ma sentiamo Oh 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 Tirevamo un po' al pelo Dovete farci sentire un po' di energia no? Oh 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 Che caldo raga Non ci è fiato neanche per commentare lo show Double whip Uno due Si pezza come i suini qua Come si fa? Taino due due e poi quello finale Io flip dietro Flip davanti Grigio Facciamo un trenino finale Perché questo primo show Abbiamo bisogno di scaldarci Come vedete stiamo già grondando E abituarci un po' al salto Il prossimo show che facciamo Mandiamo tutte le bombe Il prossimo show Cicla Raga è stato una cosa Allora ragazzi si stanno radunando Uno due tre Disco grigio BDB Kimo B26 Toto Belle maglie Che belle queste scarpe che si intonano dei pantaloni Se si provava non riuscivo Diego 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 Non mi sento Trenivo Non mi sentiamo Bello che la gente arriva e mi dice un po' curto E io lo ho Vuol dire che sta capendo la gente Mastro dei flappa guappa Voi vedere Diego Io Voi vedere Diego io Vai disco Flippar E' stato un piacere Tra l'altro la prima caduta in uno show Lo fa ancora Lo riprova E' morta la cassa Ma facciamo un po' di casino Dai Inconvenienti Ora facciamo un po' di casino Finale Grazie Ciao a tutti E se volete fare degli autografi siamo un giorno qua Ciao Belluno Ciao Belluno Il vostro strobo è di fiducia e tutto Sono frastornato Non so più cosa fare Cosa pensare Adesso dobbiamo smontare però Sono solo quello Scappo Scappo Aiuto Grigio Assalta il baracchino nel cibo e prendi l'acqua Ma ci hanno già spento le luci Noi dobbiamo smontare Comunque ragazzi Lo show è sempre lo show Siamo arrivati alla fine Siamo vivi Sono vivo Grigio prima cartella in live È vero Mai capitato Un'esperienza fantastica Adesso dobbiamo smontare tutto e schizzare a casa a dormire The next day A squad è pronta Come siamo arrivati ce ne andiamo C'è un culone qua Totone culone Come ti è sembrato la show di ieri sera? Molto fosombrone È stata una super serata di show Un po' tempi ristretti Tutto condensato Però è il suo bel fascino Se questi show vi piacciono Mettete un like Iscrivetevi al canale Se nel caso volesse organizzare uno show come questo La mail è in descrizione Fatevi sentire E ci vediamo in un prossimo video Bella Ciao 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 Ciao